Musica Hi people of youtube, welcome back to a new episode of Shrek 2 A parte gli scherzi, benvenuti in quest'ultima puntata Siamo arrivati alla fine di questo gioco Ci mancano 4 obiettivi, tralasciando questo dei 12 fagioli che per amor della mia sanità mentale in questo momento ignorerò Dobbiamo andare a caccia di teppisti, madrina gigante, grosso e stupido e piccola ma tosta Insomma, le cose si mettevano male Se Shrek e Fiona non si fossero baciati prima di mezzanotte, avrebbero assunto di nuovo l'aspetto orchesco Eh, beh, sarebbe stato un problema Magari preferivano essere brutti L'amore può farti fare strane cose Ah, se ti imbarazzano le scene di baci, gira pure la testa Oh no, aspetta che non guardo allora Lingua in gola Se sei un bambino e ti imbarazzi mentre due persone si baciano, allora dovresti proprio girarti Guarda il culo di Ciuchino Adesso sì che ci siamo, sei proprio incantevole E tu sei davvero bello, Shrek Ma stafata madrina è proprio brutta, almeno quella del film l'avevano fatta in modo decente Oh, la carrozza parcheggiata in doppia fila Sì, come no Che fa il codardo quando nel gioco, anzi nel film Il suo sacrificio è anche eroico, dai E tu non puoi conciare mio padre in quel modo Non sposerò mai tuo figlio Guarda con che sorriso Anche senza il tuo aiuto E c'ha ragione a essere incazzata Ecco fatto Ci storpio Aspetta Un po' di bombe vorrei tenermele da parte Perché mi ricordo benissimo Cosa succede più avanti Oh, basta un po' Questo cacchio di soldatino però, eh Ha tirato giù il gatto Oh no I tizi che lanciano pozioni Uccideteli, forza Aspetta, facciamo Le cose con un giusto Un filo di cervello Diamo Un calcione gigante Tanto stanno puntando al centro, quindi Quindi non mi devo neanche preoccupare Faccio il giro giro tondo E sono al sicuro E tanto conciuchino neanche li sto colpendo Quindi Io andrei a vedere Uh, i troll No, pazzi Stai cominciando a irritarli Pazzi malati Scusa un attimo Io ho una curiosità Ma se gli lancio questo Me l'ha lanciato lui in faccia Scusami, eh No Non è per niente quello che doveva succedere Benissimo Dai, che quasi lo colpivamo Aspetta Ok Ok, in teoria anche le nostre bombe Fanno effetto In teoria Perché In questo momento Ora sono un due contro uno E tra poco finirà malissimo Eh, no Eh, dai Eh, aspettiamo E anche questo È andato Perfetto Uh, pozione di vita Pozione di vita Aspetta Ecco fatto Tutti riportati in vita Non No Gatto Scappa Non fare l'eroe Che in questo momento Quello lato ammazza Ten Beh No Non credo di averlo colpito Benissimo Manca solo un colpo Forza Scappate Che se no Quello vi insegue Uh, dio mio Aspetta Aspetta Aiuto È certo Il gatto è morto di nuovo Uccidiamolo Allora Aspetta un attimo Oh, c'è ancora uno Aspetta L'ho vista prima No Vieni qua sopra Tanto il tipo Non ci può fare nulla A parte La caduta Che ci fa Cadere male Va bene Guardate che bello Stelino Ti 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 No E dai Ah Va bene Aspettiamo un attimo Perfetto Morto E riporto tutto in vita Ora Ma c'è una pozione La sopra E io come la raggiungo Le uniche cose Che ho sottovalutato Sono Cos'è sto suono Se vuoi che qualcosa Di male Venga fatto a dovere Devi arrangiarti Per conto tuo E c'è ragione La signora Oh, occhio Occhio E non possiamo neanche uscire Come faccio A tirarla giù Quella pozione Occhio Ciuchino Non ti buttare in mezzo Agli incantesimi Ah Devo usare il gatto Se voglio arrivare lì Ah Oh, occhio Occhio State attenti Dai Scendi un po' Oh Colpite la vecchia Colpite la vecchia Ah, dannazione Sarà uno scontro Molto lungo Ciuchino è crepato No, non ancora Occhio Via Danì E quando mai Ah Sta iniziando a diventare Sempre più veloce A lanciare Sti incantesimi La vecchia Ho conosciuto Sorci più forti di te Eh, lo immagino Aspetta E beh, certo E che ne dici Di un vieto fine Come questo Una gangbang Coi troll Non piacciono i troll No Non piacciono a nessuno Azzurri i troll Aspetta Posso prendere La pozione Ovviamente no Perché in questo momento Siamo incastrati qui Eh beh Troppe bombe Ma siamo impazziti Siamo pazzi Oh, oh Calmi Porco mondo Troppa No Devo rifare tutto Non ci credo E rieccoci allo scontro a tre Ok Due colpiti addirittura Un altro colpito Da un'altra bomba Dinci Stai attento Ah Di poco Con calma Con calma Troppe bombe Attenzione Tutte Adosso a noi Ok Ok Con calma Una bomba Alla volta Per favore Ecco fatto Uno è andato Ci manca Quello lì verde Eh benissimo Me la sono andata Proprio a cercare Quella Eh Ecco fatto E quello verde è andato Aspetta un attimo E come ha fatto E come ha fatto a colpirmi Ecco qua Prendiamo la pozione Giusto per sicurezza Madonna mia Ma vi mettete proprio in mezzo A farvi colpire Voi lo fate apposta Cioè dai Non c'è altra spiegazione Come fai a farti colpire Ecco fatto Anche questo è andato Uh Azzurro Attenzione Fermi tutti Come faccio a colpirlo Se continua A sguainare la spada Beh Direi che quello è stato Un buon colpo E alla fine è morto Uff Sì come no Ti piacerebbe Con in mezzo sta pozione Però Adesso basta Ti manderò dritto dritto Alla fabbrica di colla Certo Bravo ciuchino Che hai preso La pozione Oh Scappa Scappa Che mi sa che a questo giro Ci sta inseguendo Chi è morto Ah è ancora Ho sentito gli uccellini Mi sa che è ancora Coso Come si chiama Azzurro Oh Calmi Calmi Esplode Esplode Senti che da questo lato Ci sono gli uccellini E quindi Eh appunto Stavo dicendo Che succede Ora Fata Su Dai un pochino Ma io vorrei vedere Una cosa Uh Calmo Via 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 Ecco fatto Guarda quanti bei danni Scappate tutti Maledizione a voi Colpire una principessa È un reato Ovviamente Non ce la facevo Però Siccome c'era il triangolo Ho detto Secondo me Magari Funzia Dai Solo un ultimo colpo Fata madrina Ti manca solo quello Vorrei dartelo con Con ciuchino L'ultimo colpo Su Su Lancia sta palletta Dai Dai Sei lenta Dai che ti manca poco Per morire Su Aia Mi ha colpito Solo perché Sherec e Fiona Mi hanno fatto mura E non riuscivo più a muovermi Dai Dai Oh Calmo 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 Ecco qua Con una bella Zoccolata quadritta In faccia Ma guarda un po' Posso anche perdere Ho perso Oh no Avrò bisogno Di un'intera scatola Di fazzoletti Gli innamorati Fanno girare Il mondo Noi no però Io sono sposato E io Ho tante Mucciace Dio mio Bene Sherec e Fiona Ottennerò infine Il loro Vieto fine Ora Metti giù il controller Ed esci a giocare Abbiamo finito Davvero Finito Chiuso È tutto Gente Esci fuori a giocare È mezzanotte Non posso Giusto per vedere Facciamo un salvataggio 98% Di salvataggio Quel 2% Mi Mi urta La sensibilità Umana ragazzi Il punto è che Quel 2% Lì È quel fagiolo È quel fagiolo Lì mancante Dio santo Se no era un 100% Oh che fastidio Quindi signori Vi ringrazio a tutti Per aver seguito Anche questa serie Io vi saluto E vi ringrazio Noi ci vediamo Alla prossima puntata Con un nuovo capitolo Di Sherec Ciao a tutti Ciao a tutti